sarò, nell'anima che sa venire a me. Come sono in cielo. Nel seno del Padre da cui procedo. Generando lo Spirito che è carità. E vertice di perfezione. L'anima che ha ricevuto la Santa Eucaristia. Con le debite disposizioni. Rimane sigillata per sempre. Tanto che perfino in cielo. Si potranno perfettamente distinguere. Da un'aureola splendente. Quelle anime che furono in vita. Dimora dello Spirito. Templi di Dio vivo. L'ora santa. Con meditazioni di Maria Valtorta. Nel nome del Padre. Del Figlio. E dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio. E dallo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo. Un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, luce dei cuori. Vieni. Consolatore perfetto. Ospite dolce dell'anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riparo. Nel pianto, conforto. O luce beatissima. Invadi nell'intimo. Il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza. Nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli. Che solo in te confidano. I tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente. Creatore del cielo e della terra. E in Gesù Cristo, suo unico Figlio. Nostro Signore. Il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo. La Santa Chiesa Cattolica. La comunione dei santi. La remissione dei peccati. La risurrezione della carne. La vita eterna. Amen. Atto di dolore. Mio Dio. Mi pento. E mi dolgo. Con tutto il cuore. Dei miei peccati. Perché peccando. Ho meritato i tuoi castighi. E molto più. Perché ho offeso te. Infinitamente buono. E degno di essere amato. Sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto. Di non offenderti mai più. E di fuggire. Alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre e al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era in principio ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Anima che amo, e voi tutti che amo. Udite. Io sono che vi parlo. Perché voglio passare con voi quest'ora. Io. Gesù. Non vi allontano dal mio altare. Anche se adesso venite con l'anima. Lesa da piaghe e malattie. O avvolta in liane di passioni. Che vi mortificano nella vostra libertà spirituale. Dandovi legati in potere della carne. E del suo re Lucifero. Io sono sempre Gesù. Il Rabbi di Galilea. Quello che i lebbrosi. I paralitici, i ciechi, gli ossessi, gli epilettici. Chiamavano a gran voce dicendo. Figlio di Davide. Abbi pietà di me. Io sono sempre Gesù. Il Rabbi che tende la mano. A colui che affoga e gli dice. Perché dubiti di me? Io sono sempre Gesù. Il Rabbi che dice ai morti. Alzati e vivi. Lo voglio. Esci dal tuo sonno di morte. Dal tuo sepolcro, e cammina. E vi rendo a chi vi ama. E chi vi ama, o miei diletti. Chi vi ama di amore vero. Non egoista, non mutabile. Chi vi ama di un amore non interessato.
non avaro, ma unica sua meta. È quella di darvi ciò che per voi ha accumulato e dirvi: prendi. È tutto tuo. Tutto questo l'ho fatto per te. Perché sia tuo e tu ne goda. Chi? L'Eterno Dio. Ed io a Lui vi rendo. A Lui che vi ama. Io non vi allontano dal mio altare. Perché quell'altare è la mia cattedra. È il mio trono. È la dimora del medico che guarisce ogni male. Da qui io vi insegno ad avere fede. Da qui. Re di vita. Vi dono la vita. Da qui mi curvo sulle vostre malattie. E le risano con l'alitù del mio amore. Faccio più ancora, o figli. Scendo da questo altare e vi vengo incontro. Eccomi che mi faccio alla soglia di queste mie case, dove troppo pochi entrano. E in meno ancora vi entrano con fede sicura. E come che, figura di pace, mi affaccio sulle vostre vie, dove passate accasciati, avvelenati, arsi dal dolore, dall'interesse, dall'odio. Ecco che vi tendo le mani, perché vi vedo vacillare stanchi, sotto il peso di macigni che vi siete imposti, e che hanno preso il posto di quella croce, che lo vi avevo data in mano, perché vi fosse sostegno, come lo è il bordone per il pellegrino. Ecco che vi dico: entra, riposa, bevi, perché vi vedo esausti, assetati. Ma voi non mi vedete. Mi passate accosto. Mi urtate. Talora per malanimo. Talora per offuscamento di vista spirituale. Mi guardate delle volte. Ma sapete di esser sozzi. E non osate accostarvi al mio candore di ostia divina. Ma questo candore vi sa compatire. Conoscetemi, uomini, che di me diffidate, perché non mi conoscete. Udite. Io ho voluto lasciare la libertà e la purezza che sono l'atmosfera del cielo, e scendere in questo vostro carcere, in quest'aria impura, per aiutarvi. Perché vi amo. Più ancora ho fatto. Mi sono privato della mia libertà di Dio. E mi sono reso schiavo di una carne. L'infinità serrata in un pugno di muscoli e ossa. Soggetta a sentire le voci di questa carne. A cui appena il freddo e il sole. La fame. La sete. La fatica. Tutto potevo ignorare. Ho voluto conoscere le torture dell'uomo, decaduto dal trono di innocente, per amarvi di più. Non mi è bastato ancora. Ho voluto. Poiché per compatire bisogna patire ciò che patisce chi si compatisce. Ho voluto sentire l'assalto di tutti i sentimenti. Per sentire le vostre lotte. Per capire quale astuta tirannide vi pone nel sangue Satana. Per comprendere come è facile rimanere ipnotizzati dal serpente, se si abbassano un solo momento gli occhi sul suo sguardo fascinatore, dimenticando di vivere nella luce. Perché nella luce non vive il serpe. Vani ai recessi ombrosi, che paiono riposanti, e sono unicamente insidiosi. Per voi queste ombre hanno nome: donna, denaro, potere, egoismo, senso, ambizione. Vi eclissano la luce che è Dio. In mezzo ad esse è il serpente, Satana. Pare un monile. È la corda per il vostro strangolamento. Ho voluto conoscere ciò perché vi amo. Non mi è bastato ancora. A me sarebbe bastato. Ma la giustizia del Padre poteva dire alla sua carne: tu hai trionfato dell'insidia. L'uomo carne come te ora non sa trionfare. E perciò sia punito. Perché io non posso perdonare a chi è sozzo. Ho preso su me le vostre sozzure. Quelle passate. Quelle del momento. E quelle future. Tutte. Più di Giobbe immerso in un letamaio putrido. Per fare velo alle sue piaghe io fui. Quando sommerso dal peccato di tutto un mondo. Non osavo neppur più alzare gli occhi a cercare il cielo. E gemevo sentendo pesare su me il corruccio del Padre accumulato da secoli. Cosciente delle colpe a venire. Un diluvio di colpe sulla terra. Dalla sua alba alla sua notte. Un diluvio di maledizioni sul colpevole. Sull'ostia del peccato. O uomini. Più innocente di un pargolo.
che la madre bacia. Al ritorno dal suo battesimo io ero. E di me inorridii l'Altissimo. Perché ero il peccato. Avendo preso su me tutto il peccato del mondo. Ho sudato di ribrezzo. Sangue ho sudato. Per il ribrezzo di questa lebbra su me. Che ero l'innocente. Il sangue m'ha rotto le vene nello schifo. Di questo fetido stagno in cui ero sommerso. E a compiere questa tortura. A spremere dal cuore il mio sangue. Si è unito l'amaro di esser maledetto. Perché non ero in quell'ora il verbo di Dio. Ero l'uomo. Uomo. Il colpevole. Posso. Io che ho provato. Non comprendere il vostro avvilimento. E non amarvi perché siete avviliti. Vi amo per questo. Non ho che ricordare quell'ora per amarvi. E chiamarvi fratelli. Ma chiamarvi così non basta. Perché il Padre vi possa chiamare figli. Ed io voglio che così vi chiami. Che fratello sarei? Se non vi volessi meco nella casa paterna? Ecco allora che vi dico. Venite. Che io vi lavi. Nessuno è tanto lurido. Che il mio lavacro non lo deterga. Nessuno è tanto puro. Da non aver bisogno del mio bagno. Venite. Non è acqua questa. Vi sono fonti di miracolo. Che sanano le piaghe. E i morbi della carne. Ma questa è più di esse. Questa fonte sgorga dal mio petto. Ecco il cuore squarciato. Da cui zampilla l'acqua che lava. Il mio sangue è la più limpida acqua. Che sia nel creato. In esso si annullano infermità e imperfezioni. E bianca e integra torna la vostra anima. Degna del regno. Venite. Lasciate ch'io vi dica. Io ti assolvo. Apritemi il vostro cuore. In esso sono le radici dei vostri mali. Lasciate che lo entri. Lasciate che io sleghi le vostre bende. Vi fanno ribrezzo le vostre piaghe? Viste alla mia luce vi appaiono qual sono. Brulicanti di vermi schifosi. Non le guardate. Guardate le mie. Lasciatemi fare. Ho mano leggera. Non sentirete che una carezza. E tutto sarà guarito. Non sentirete che un bacio e una lacrima. E tutto sarà mondato. Oh come belli sarete. Allora. Intorno al mio altare. Angeli fra gli angeli del ciborio. E grande gioia ne avrà il mio cuore. Perché sono il Salvatore e non disprezzo nessuno. Ma sono anche l'agnello che si pasce fra i gigli. Ed esser circondato di candore mi deo. Perché per farvi candidi. Ho preso vita e ho dato vita. Oh. Come vedo sorridervi il Padre. E sfolgorarvi dei suoi fulgori l'amore. Perché non siete più macchiati di peccato. Venite alla fonte del Salvatore. Il mio sangue scenda sull'animo contrito. E una voce, in cui è la mia. Dica. Io ti assolvo. Nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. Uno di voi. Sì. Nella proporzione di 1:12. Uno di voi mi tradisce. Ogni tradimento è più penoso di una lanciata. Guardate l'umanità del vostro Redentore. Dalla testa ai piedi è tutta una ferita. La flagellazione fa inorridire chi la medita. E agonizzare chi la prova. Ma fu strazio di un'ora. Voi che mi tradite mi flagellate il cuore. Sono secoli che lo fate. Io vi ho amato. Io vi amo. Io vi compatisco. Io vi perdono. Io vi lavo. Levandomi il sangue. Per farvene bagno purificatore. E voi mi tradite. Sono il verbo di Dio. Sono glorioso in cielo. Ma in questo cielo vi sono non solo come spirito. Vi sono anche come carne. Lo carne ha sentimenti e affetti. Perché volete rinnovare a me, continuamente, quel corrodente fuoco. Che è la vicinanza di un traditore. Il cielo è lontano? No. Figli che mi tradite. Io sono vicino a voi. Sono fra voi. E voi mi bruciate con la vampa del vostro tradire. Guardo. Cercando un conforto. Fra le diverse classi di persone. Ed in ognuna incontro sguardi. E sguardi di traditori. Perché mi tradite. Io sto fra voi per farvi del bene. Perché mi volete fare del male. Io vi porto i miei doni.
Perché voi mi gettate contro mordenti aspidi. Io vi chiamo amici. Perché voi mi rispondete: maledetto? Che vi ho fatto? Quale uomo conoscete che sia paziente e buono più di me? Guardate. Quando siete felici nessuno vi abbandona. Ma se piangete, ma se la ricchezza vi abbandona, ma se una malattia vi fa contagiosi, ecco che tutti si allontanano da voi. Io resto. Anzi, io vi accolgo proprio allora. Perché allora venite. Non avete più nessuno con cui piangere e parlare. E allora vi ricordate di me. Ed io non vi dico: va via, che non ti conosco. Lo potrei dire perché. Infatti, non siete mai venuti a dirmi. Mentre eravate ricchi, sani e felici. Lo sono e te ne dico grazie. Ma no. Non pretendo neppure questo. Da chi non è già gigante d'amore. Il grazie non lo pretendo. Mi basterebbe mi diceste: sono felice. Dirmelo. Non considerarmi estraneo a voi. Ricordatevi che ci sono anche io. Avere un pensiero per questo Gesù. Il grazie lo direi io per voi a Dio. Padre mio e vostro. Invece non venite mai. E potrei dire: non vi conosco. Invece, ecco che vi apro le braccia e dico: vieni, che piangiamo insieme. Guardate. Sono nelle carceri. Nelle celle piccole e avvilenti. Seduto sullo stesso tavolaccio del forzato. E gli parlo di una libertà più vera di quella che è? Oltre quelle quattro mura. Di una libertà che non teme più d'essere lesa da colpe che vanno punite. Eppure quel carcerato è uno che mi ha tradito. Offendendo la mia legge d'amore. Forse ha ucciso. Forse ha rubato. Ma ora mi chiama. Eccomi da lui. Il mondo lo sprezza. Io lo amo. Ho chiamato amico colui che uccideva me. E mi derubava della vita. Posso chiamare amico questo infelice che mi ritorna. Sono fiamma d'amore presso i malati. Le loro febbri conoscono la mia carezza. Il loro sudore il mio sudario. I loro languori il mio braccio che li sostiene. Le loro angosce la mia parola. Eppure molti sono malati. Per avermi tradito nella mia legge. Hanno servito la carne. E la carne, pazza belva. Si è perduta e li perde. Ora, anche nella vita. Pure e con me. Che io sono l'unico che non mi stanco del loro male. E veglio con loro. E soffro con loro. E sorrido alle loro speranze e, se appena il Padre lo vuole, le muto in realtà. Ma se vedo che il decreto è di morte, ecco che prendo questo mio fratello, che trema davanti al mistero della morte, e che mi chiama, e gli dico: non temere. Credi sia tenebra? È luce. Credi sia dolore? È gioia. Dammi la tua mano. Conosco la morte. L'ho conosciuta prima di te. So che è un attimo. E che Dio soprannaturalmente sovviene ad attuire il sensorio. Per non accasciare l'anima nella lotta estrema. Fidati. Guarda me. Me solo. Ecco. Vedi? Hai passato la soglia. Vieni con me. Ora. Dal Padre. Non temere neppure ora. Io sono con te. Il Padre ama chi amo. Sono nelle case deserte. Prima erano liete di voci. È passata la morte o la miseria. Il superstite si aggira solo. Gli amici, fuggiti. Gli amati. Lontani per lavoro o per morte. Vi è il sole nel cielo. Ma al superstite tutto è tenebra. Vi è pace nell'aria notturna. Ma per il superstite non c'è riposo. Eppure molte volte in quella casa mi si è tradito. Facendo delle creature degli dei. Si è amato idolatramente le creature. Tradendo la mia legge. Ma io entro. E vengo a mettere un raggio nelle tenebre. A infondere una pace dove è tempesta. Quel superstite mi ha chiamato. Forse sopra pensiero. Forse senza vera volontà di avermi. Ma io vado senza ritardo. Oh. Che non chiedo che di essere con voi. Ogni ricordo cade. Di passato errore. Quando mi chiamate. Gesù. Ma non mi flagellate il cuore.
È già aperto e svenato. Non invelenite la sua ferita. E a quelli che mi hanno capito. Nel mio dolore di tradito, dico. Uno di voi mi tradirà. Datemi il vostro amore fedele per balsamo. E lo dico a tutti. Ai santi. I prediletti miei come Dio. Ai peccatori. I prediletti miei come Gesù. Perché anche i peccatori, per cui divenni Gesù, possono medicarmi questa ferita. Siete samaritani? Lo so. Ma la mia parabola parla di un samaritano buono, che medica le ferite non medicate dai figli della legge che passano oltre, assorti nella fretta di servire Dio. Non sanno che Dio si serve più amando che facendo pratiche. Io sono il ferito languente sulle vostre vie. I predoni mi hanno assalito e spogliato. I predoni. Coloro che indegnamente fruiscono del mio sacrificio di Dio che si fa carne. Mi spogliano, negandomi con le loro eresie molteplici i miei attributi. Spogliano la verità, perché quella veste fa loro gola perché è splendente. Ma non sanno che splende, perché è indossata da chi è sole. E in mano a loro, che la coprono della bava della loro mente superba, diviene straccio qualunque. La verità è verità. E di questa luce illumina ogni cosa. Quando è vista unita a Dio, divisa, diviene linguaggio babelico. Perché la verità è scienza e sapienza. Ma avulsa da Dio diviene caos. Voi medicatemi, anche se samaritani. Datemi il vostro olio e vino. L'olio, l'amore. Il vino, la contrizione del vostro io. Medicatemi. Non vi sdegno. La peccatrice che ristora i miei piedi stanchi. Vi parli e dica se io sprezzo il peccatore. Ma non mi tradite mai più. Andate e non peccate più. Tutto vi perdono se tutto in voi mi ama. Datemi un bacio sincero. La mia guancia brucia per il bacio dei traditori. Medicatela col bacio della fedeltà. Amatevi l'un l'altro come io vi ho amato. Dalla cuna alla croce. Da Betlem al Monte Oliveto. Vi ho amati. Il freddo e la miseria della prima mia notte nel mondo non mi ha impedito di amarvi con lo spirito mio. E annichilendo me stesso sino a non poter dirvi. Io, Verbo, vi amo. Vi ho detto quelle parole con lo spirito mio, inscindibile da quello del Padre, e con esso operante in un'attività inesausta. L'agonia della mia ultima notte sulla terra non mi ha impedito di amarvi. Anzi ha toccato le vette più alte dell'amore. Anzi ha arso nell'incendio più vivo. Anzi ha consumato tutto quanto non era amore, sino a spremere, insieme al ribrezzo per il peccato e al dolore del paterno abbandon, il sangue dalle mie vene. Quale amore più grande di quello che sa amare sapendosi odiato? Io vi ho amato così. Il primo gesto delle mie mani, una carezza. L'ultimo, una benedizione. E in mezzo a questi due gesti, nato il primo nel buio di una notte d'inverno, l'ultimo nello splendore di un ardente mattino d'estate. 33 anni di gesti di amore, rispondenti ad altrettanti moti di amore. Amore di miracoli. Amore di carezze ai pargoli e agli amici. Amore di maestro. Amore di benefattore. Amore di amico. Amore, amore, amore. E amore più che umano nell'ultima cena. Prima d'essere legate e trafitte. Queste mie mani hanno lavato i piedi degli apostoli. Anche di colui al quale avrei voluto lavare il cuore. Ed hanno spezzato il pane. E mi spezzavano il cuore con quel pane. Quello vi davo. Perché sapevo prossimo il mio ritorno al cielo. E non volevo lasciarvi soli. Perché sapevo come siete facili a dimenticarvi. E volevo vi vedeste, fratelli seduti ad un unico desco, intorno alla mia mensa, per dirvi l'un l'altro. Siamo di Gesù. Quale amore più grande di quello che sa amare chi lo tortura? Eppure io vi ho amato così. E per voi ho saputo pregare mentre morivo. Amatevi come io vi ho amato. L'odio estingue la luce. Anche il semplice astio offusca la pace. Dio è pace. È luce.
Perché Dio è amore. Ma se non amate, e amate come io vi ho amato, non potrete avere Dio. Come io vi ho amato. Perciò senza superbie. Da questo tabernacolo, da questa croce, da questo cuore non escono che parole di umiltà. Sono Dio e sono servo vostro. E sto qui in attesa che mi diciate: ho fame. Per darmi pane a voi. Sono Dio. E mi espongo ai vostri occhi. Su un legno che era patibolo e infame. Nudo e maledetto. Sono Dio e vi prego di amare il mio cuore. Vi prego. Per amore vostro. Perché se mi amate fate del bene a voi. Io sono Dio. Con o senza il vostro amore sono sempre Dio. Ma voi no. Senza il mio amore siete nulla. Polvere. Io vi voglio con me. Vi voglio qui. Voglio, della vostra polvere, fare una luce di beatitudine. Voglio che non moriate, ma viviate. Perché io sono vita. E voglio che voi abbiate la vita. Amatevi senza egoismi. Sarebbe un amore impuro, destinato a morire di malattia. Amatevi, volendo per gli altri più bene di quello che non augurate a voi. È molto difficile. Lo so. Ma vedete questo eucaristico pane? Esso ha fatto i martiri. Erano creature come voi. Paurose, deboli, viziose anche. Questo pane ne ha fatto degli eroi. Nel primo punto. Vi ho indicato il mio sangue. Per vostra purificazione. Al terzo punto. Per fare di voi dei santi. Vi indico questa messa e questo pane. Il sangue da peccatori vi ha fatto giusti. Il pane da giusti vi fa santi. Un bagno monda ma non nutre. Rinfresca. Ristora. Ma non si fa carne nella carne. Il cibo diviene sangue e carne. Diviene voi stessi. Il mio cibo diviene voi stessi. Oh. Pensate. Guardate un piccolo bambino. Oggi mangia il suo pane. E domani ancora e poi domani. E domani, e domani. Eccolo che si fa uomo. Alto. Robusto. Bello. È sua mamma che l'ha fatto così? No. Sua madre l'ha concepito. Portato. Dato alla luce. Allattato e amato, amato, amato. Ma il piccolino. Se dopo il latte non avesse avuto altro che bagni, baci e amore, sarebbe perito di inedia. Quel piccolo si fa uomo. Per il cibo da adulto che prende. Quell'uomo è tale. Perché prende giornalmente il suo cibo. Lo stesso è per il vostro io spirituale. Nutritelo del cibo vero che dal cielo discende. E che dal cielo vi porta tutte le energie. Per farvi virili nella grazia. La virilità sana e forte è sempre buona. Guardate com'è più facile vedere uno malazzato. Essere aspro e senza compatimento e pazienza. Il mio cibo vi farà sani e forti. Nella virilità dello spirito. E saprete amare gli altri più di voi stessi. Come io vi ho amato. Perché? Guardate. Figli. Io vi ho amato non come uno ama se stesso. Ma più di me stesso. Tanto che mi sono posto a morte. Per salvare voi dalla morte. Se amerete così, conoscerete Dio. Sapete cosa vuol dire conoscere Dio? Vuol dire sapere il gusto della vera gioia. Della vera pace. Della vera amicizia. Oh. L'amicizia. La pace. La gioia di Dio. È premio promesso ai beati. Ma esso è già dato. A chi ama sulla terra con tutto se stesso. L'amore, per essere vero, non è di parole. È di fatti. Attivo come la sua fonte che è Dio. Né mai si stanca di operare. Neppure per delusioni che vengono dai fratelli. Povero quell'amore. Che cade come uccello dalle ali deboli. Quando un ostacolo lo ferisce. Il vero amore. Anche se ferito. Sale. Con l'unghia e col becco si arrampica. Se più non può volare. Per non giacere nell'ombra e nel gelo. Per essere nel sole. Medicina di ogni male. E appena rinvigorito ecco che riprende il volo. E va da Dio ai fratelli. E da questi a Dio. Angelica farfalla.
che porta i pollini dei celesti giardini, per fecondare i terrestri fiori, e porta i profumi, rapiti ai più umili fiori, a Dio perché li accolga e li benedica. Ma guai se si allontana dal sole. Il sole è la mia Eucaristia, perché in essa è benedicente il Padre, amante lo Spirito. Mentre io, il Verbo, opero. Venite e prendete. Questo è il cibo, che ardentemente chiedo sia consumato da voi. Se rimanete in me, e rimane in voi la mia dottrina, vi sarà dato quel che chiedete. Io scendo in voi e mi faccio cibo vostro. Ma, come centro che io sono, a me vi aspiro. Voi vi nutrite di me. Ma con più ragione io mi nutro di voi. Le due fami sono insaziabili e continue. La vite nutre i suoi polloni. Ma sono i polloni che fanno la vite. L'acqua nutre i mari. Ma sono i mari che nutrono l'acqua, risalendo in evaporazione per scendere di nuovo. Perciò voi dovete rimanere in me come io in voi. Divisi. Non io. Ma voi morreste. Io sono cibo per lo spirito e cibo per il pensiero. Lo spirito si nutre della carne di un Dio. Essenza effusa da Dio. Non può aver cibo che da ciò che è la sua matrice. Il pensiero si nutre della mia parola, che è il pensiero di un Dio. Il vostro pensiero. L'intelligenza è quella che vi fa somiglianti a Dio. Perché nell'intelligenza è memoria, intelletto e volontà. Come nello spirito. È somiglianza per essere spirito. Libero. Immortale. Il vostro pensiero. Per essere capace di ricordare. Intelligere. Volere ciò che è bene. Deve essere nutrito della mia dottrina. Essa vi ricorda i benefici e le opere di Dio. Chi è Dio? Che si deve a Dio. Essa vi fa comprendere il bene e discernerlo dal male. Essa vi fa volere fare il bene. Senza la mia dottrina, divenite schiavi di altre, che hanno nome e dottrina, ma sono errori. E come navi senza bussola e timone, voi andate a naufragio. Uscite dalle rotte. E come potete allora dire: Dio mi ha abbandonato? Quando siete voi che avete abbandonato Lui. Rimanete in me. Se non vi rimanete, è segno che mi odiate. E il Padre mio odia chi mi odia. Perché chi odia me odia il Padre. Essendo io uno col Padre. Rimanete in me. Fate che il Padre non possa distinguere il tralcio dalla vite. Tanto il tralcio è uno con essa. Fate che il Padre non possa capire dove finisco io e cominciate voi. Tanto la somiglianza è piena. Chi ama finisce per prendere dell'amato. Inflessioni, intercalari e gesti. Io voglio che voi siate altrettanti Gesù. E questo perché? Voglio che voi abbiate quanto chiedete fusi a me. Non potete chiedere che cose buone, e non abbiate a conoscere ripulse. E questo perché io voglio che abbiate più ancora di quanto chiedete. Perché il Padre effonde in un continuo flusso d'amore i suoi tesori sul Figlio suo. E chi è nel Figlio fruisce di questa infinita effusione, che è l'amore di Dio, che si lettifica nel suo Verbo, e che circola in Lui. Ora io sono il corpo e voi le membra. E perciò la gioia che mi inonda e viene dal Padre, la potenza, la pace, ogni altra perfezione che in me circola, si trasfonde in voi, miei fedeli, che siete parte di me, inscendibile qui e oltre. Venite e chiedete. Non abbiate paura di chiedere. Tutto potete chiedere, perché Dio tutto può dare. Chiedete per voi e per tutti. Io vi ho insegnato. Chiedete per i presenti e per gli assenti. Chiedete per i passati, i presenti, i futuri. Chiedete per questa vostra giornata. E per la vostra eternità. E per questa e quella di chi amate. Chiedete. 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 Per tutti. Per i buoni. Perché Dio li benedica. Per i malvagi. Perché Dio li converta. Dite con me. Padre. Perdona loro. Chiedete la salute, la pace in famiglia, la pace nel mondo, la pace per l'eternità. Chiedete la santità. Sì,
Anche questa. Dio è il Santo ed è il Padre. Chiedetegli, e non con la vita che vi mantiene. La santità attraverso la forza che viene da Lui. Non abbiate paura di chiedere. Il pane quotidiano e la benedizione quotidiana. Non siete tutto corpo. Non siete ancora tutto spirito. Chiedete per questo e quello, e vi sarà dato. Non temete di osare troppo. Io per voi ho chiesto la mia stessa gloria. Anzi ve l'ho data addirittura. Perché siate simili a noi che vi amiamo. E il mondo conosca che siete figli di Dio. Venite. In questo mio cuore è il Padre vostro. Entrate. Che egli vi possa riconoscere e dire. Si faccia gran festa nei cieli. Perché ho ritrovato un figlio che amavo. T'ho accontentata. Dice Gesù. Ho parlato sempre io. Ho voluto parlasse la mia eucaristica voce. Abbiatela per mio regalo. Benedico te e tutti quelli che l'ascolteranno. Litanie della Santa Eucaristia. Cristo. Pietà. Cristo. Pietà. Signore. Pietà. Signore. Pietà. Cristo. Ascoltaci. Cristo. Ascoltaci. Cristo. Esaudiscici. Cristo. Esaudiscici. Padre Celeste. Dio. Abbi pietà di noi. Figlio. Redentore del mondo. Dio abbi pietà di noi. Spirito Santo. Dio. Abbi pietà di noi. Santa Trinità. Unico Dio. Abbi pietà di noi. Santissima Eucaristia. Noi ti adoriamo. Dono ineffabile del Padre. Noi ti adoriamo. Segno dell'amore supremo del Figlio. Noi ti adoriamo. Prodigio di carità dello Spirito Santo. Noi ti adoriamo. Frutto benedetto della Vergine Maria. Noi ti adoriamo. Sacramento del corpo e del sangue di Cristo. Noi ti adoriamo. Sacramento che perpetua il sacrificio della croce. Noi ti adoriamo. Sacramento della nuova ed eterna alleanza. Noi ti adoriamo. Memoriale della morte e risurrezione del Signore. Noi ti adoriamo. Memoriale della nostra salvezza. Noi ti adoriamo. Sacrificio di lode e di ringraziamento. Noi ti adoriamo. Sacrificio di espiazione e di propiziazione. Noi ti adoriamo. Dimora di Dio con gli uomini. Noi ti adoriamo. Banchetto delle nozze dell'agnello. Noi ti adoriamo. Pane vivo disceso dal cielo. Noi ti adoriamo. Manna nascosta piena di dolcezza. Noi ti adoriamo. Vero agnello pasquale. Noi ti adoriamo. Diadema dei sacerdoti. Noi ti adoriamo. Tesoro dei fedeli. Noi ti adoriamo. Viatico della Chiesa pellegrinante. Noi ti adoriamo. Rimedio delle nostre quotidiane infermità. Noi ti adoriamo. Farmaco di immortalità. Noi ti adoriamo. Mistero della fede. Noi ti adoriamo. Sostegno della speranza. Noi ti adoriamo. Vincolo della carità. Noi ti adoriamo. Segno di unità e di pace. Noi ti adoriamo. Sorgente di gioia purissima. Noi ti adoriamo. Sacramento che germina ai vergini. Noi ti adoriamo. Sacramento che dà forza e vigore. Noi ti adoriamo. Pregustazione del convito celeste. Noi ti adoriamo. Pegno della nostra risurrezione. Noi ti adoriamo. Pegno della gloria futura. Noi ti adoriamo. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Perdonaci, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Esaudiscici, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Abbi pietà di noi. Hai dato loro il pane disceso dal cielo, che porta in sé ogni dolcezza. Signore Gesù Cristo, che nel mirabile sacramento dall'Eucaristia ci hai lasciato il memoriale della tua Pasqua. Fa che adoriamo con viva fede il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, per sentire sempre in noi i benefici della redenzione. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Dio sia benedetto. Dio sia benedetto. Benedetto il suo santo nome. Benedetto il suo santo nome.
Benedetto Gesù Cristo vero Dio e vero uomo. Benedetto Gesù Cristo vero Dio e vero uomo. Benedetto il nome di Gesù. Benedetto il nome di Gesù. Benedetto il suo sacratissimo cuore. Benedetto il suo sacratissimo cuore. Benedetto il suo preziosissimo sangue. Benedetto il suo preziosissimo sangue. Benedetto Gesù. Nel santissimo sacramento dell'altare. Benedetto Gesù. Nel santissimo sacramento dell'altare. Benedetto lo Spirito Santo Paraclito. Benedetto lo Spirito Santo Paraclito. Benedetta la Gran Madre di Dio Maria Santissima. Benedetta la Gran Madre di Dio Maria Santissima. Benedetta la sua Santa e Immacolata Concezione. Benedetta la sua Santa e Immacolata Concezione. Benedetta la sua gloriosa Assunzione. Benedetta la sua gloriosa Assunzione. Benedetto il nome di Maria Vergine e Madre. Benedetto il nome di Maria Vergine e Madre. Benedetto San Giuseppe suo castissimo sposo. Benedetto San Giuseppe suo castissimo sposo. Benedetto Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Benedetto Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Atto di consacrazione del genere umano al Sacro Cuore di Gesù. Gesù dolcissimo, o Redentore del genere umano, riguardate a noi umilmente prostesi dinanzi al vostro altare. Noi siamo vostri, e vostri vogliamo essere, e per poter vivere a voi più strettamente congiunti, ecco che ognuno di noi oggi spontaneamente si consacra al vostro sacratissimo cuore. Molti purtroppo non vi conobbero mai. Molti, disprezzando i vostri comandamenti, vi ripudiarono. O benignissimo Gesù, abbiate misericordia e degli uni e degli altri, e tutti quanti attirate al vostro cuore santissimo. O Signore, siate il Re non solo dei fedeli, che non si allontanarono mai da voi, ma anche di quei figli prodighi, che vi abbandonarono. Fate che questi quanto prima ritornino alla casa paterna, per non morire di miseria e di fame. Siate il Re di coloro che vivono nell'inganno dell'errore, o per discordia da voi separati. Richiamateli al porto della verità e all'unità della fede, affinché in breve si faccia un solo ovile sotto un solo pastore. Siate il Re finalmente di tutti quelli che sono avvolti nelle superstizioni del gentilesimo, e non ricusate di trarli dalle tenebre al lume e al regno di Dio. Largite, o Signore, incolumità e libertà sicura alla vostra Chiesa. Largite a tutti i popoli la tranquillità dell'ordine. Fate che da un capo all'altro della terra risuoni quest'unica voce. Sia lode a quel cuore divino, da cui venne la nostra salute. A Lui si canti gloria e onore nei secoli. Così sia. Per l'acquisto delle sante indulgenze, secondo le intenzioni del Sommo Pontefice. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella intentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sarò.